in nessuna giornata del weekend, sempre pioggia, le condizioni sono le stesse prima dentro partenza bruttissima potrebbe schiarire però eh sempre ad agio il primo giro che si sa mai qua possiamo scapparcene eh, sfruttiamo la pole position per scappare via così non ci troviamo traffico in mezzo ai coglioni che potrebbe essere rischioso un occhio sempre nello specchietto e via noi le dimenti per 3 secondi, protect that cap guida sui giudici infatti per la situazione Grazie a tutti. Ho detto piano. Grazie a tutti. Ma in quanto girano loro, scusate? Girano lentissimi. Se gli ho già dato sette secondi, ma possibile? Oh, ecco perché non l'avevo vista. Ecco perché mi si è girata la pozza, maledetta. C'è una pozza bruttissima lì, all'interno curva. Devo prenderla più larga? Rischio, rischio, rischio. Rischio, rischio. C'è una pozza d'acqua che prima non c'era. Ok, giriamo più larghi. Proprio sulla corda del cordolo c'è sta pozzanghera. Dovresti prenderla, no? Dovresti prendere la corda, il punto di corda del cordolo. Proprio lì c'è la pozzanghera. Se la prendi, vai. Proprio lì. Eh, è lungo. I riflessi mi hanno ingannato. Acqua planning. Mamma mia, ragazzi, anche sul dritto. Abbiamo a cominciare a stare attenti, eh. Si stanno formando un sacco di pozze d'acqua anche sul dritto. Fai un attimo che vai testa a coda, eh. Andiamo un po' più piano. Troppa pioggia. Allora, che roba. Madonna. È che voi non lo percepite, ma io sotto il volante lo sento l'acqua planning. È pazzesco, eh. Sempiduoso. Dice. Trema tutto a dentro. Sì, no, la macchina va... Va a troie. Poi qua sul dritto che dovresti spingere... Guarda, guarda, guarda. Guarda che roba. Stanno formando un sacco di postanghere grandi che ti buttano proprio... Guarda che roba. Sì, è che poi le postanghere sono proprio nei punti, no, dove devi passare. Forse per questo gli avversari girano un po' più lenti di me. Perché non vogliono rischiare. Ma noi abbiamo un bel margine. E vi dirò di più, posso anche rallentare un pochettino. Quanto abbiamo? Abbiamo 13 secondi di vantaggio. Mamma mia, mamma mia. Cioè, non riesco neanche a mettere la quarta. BV89XL34. Dice. Eccomi qua. Amore mio. Mamma mia. Eh, oh. Dura, eh. Tempi altissimi comunque, eh. Sembrava che dovesse schiarire, invece... Stati ruviando, come non... Come non mai. Mamma mia. Mamma mia. Praticamente ancora un giro, dai. Sì. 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 Un minuto. Sì. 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 BV89XL34. Dice. Vedrammi come sta andando. Bene, bene, amore. Bene. No! Sì. Dice. GG. Cazzo, Morena, me l'hai tirata, porca puttana, oh. All'ultimo giro. C'è io dietro, eh, adesso. Mamma mia. Zona, che quantità di acquaplaning, ragazzi. Vinta per un soffio, eh, ragazzi. Vinta per un soffio, ragazzi. Vrate. Mamma mia. No.